Glória a Dio, grazie caro pastore, è un piacere, una gioia essere qui di nuovo con voi, un'altra volta. Per chi non mi conosce, io mi chiamo Daniel e sono pastore qui a Ravenna, nella bella Romagna, nella Chiesa Nuova Alleanza. E con molta gioia voglio condividere qualcosa che il Signore ha messo nel mio cuore oggi e che sta bruciando, e il mio desiderio è che lo Spirito Santo faccia bruciare uguale dentro del tuo cuore, te che mi stai ascoltando. Te che mi stai adesso ascoltando, lo Spirito Santo lavora attraverso la parola di Dio quando è predicata. È meraviglioso perché io lo so che il predicatore di ogni giorno di questo canale è lo stesso. L'unica cosa che cambia sono i suoi strumenti. E Dio mi ha dato una parola che sicuramente voi conoscete già, questo capitolo, questa storia, questo brano, solo che io vorrei vedere oggi questa parola con un nuovo sguardo. Il contesto di questo messaggio, di questo capitolo, è il contesto della storia di Naaman. E se io dovrei mettere un titolo in questo messaggio, il titolo sarebbe Guarendo la nostra lebbra. Quando noi parliamo di lebbra nella Bibbia, noi vedremo che è una malattia, però quando noi leggiamo nel Nuovo Testamento, noi vediamo che Gesù, nella sua parola, lui riferisce lebbra anche fuori del contesto della malattia. Perché? Perché biblicamente lebbra ha anche una simbologia della malattia dell'anima. Lebbra era un tipo di malattia che per la legge di Dio all'epoca dell'Antico Testamento non bastava ricevere la guarigione e dire sono guarito. Era solo il sacerdote che poteva verificare e dire se la persona era guarita o no. E quindi, parlando di lebbra oggi, come io parlerò, io sto parlando di qualcosa che forse tanti di noi abbiamo e non ci siamo mai accorti. E in questo contesto io vorrei leggere adesso secondo Re, capitolo 5, dal versetto 1. Dice così la parola del Signore. Naaman, capo dell'esercito del re di Aram, era un personaggio autorevole presso il suo signore e, attenzione, stimato, perché per il suo mezzo il Signore aveva concesso la vittoria agli aramei. Ma quando un uomo podre era lebbroso, era ora bande aramai in una razzia avevano rapito dal paese di Israele una giovane che era finita al servizio della moglie di Naaman. Essa disse alla padrona: se il mio signore si rivolgesse al profeta che è in Samaria, certo lo libererebbe dalla lebbra. Versetto 4. Naaman andò a riferire al suo signore: la giovane che proviene dal paese di Israele ha detto così e così. Solo fino a qui. E questa storia qui inizia parlando che Naaman era un uomo molto stimato, visto bene da tutti, riceveva applausi da tutti, però che aveva una lebbra. Quindi diciamo che fuori di casa Naaman era un grande uomo, un capo di un esercito, ma dentro di casa c'era una lebbra. E questa lebbra era visibile perché al punto che non solo la sua moglie sapeva, ma anche la ragazza che lavorava lì. E facendo un'applicazione del nostro contesto, questo può essere molto la realtà di tanti credenti, che è vero che fuori di casa abbiamo già questa veste di credente, questa apparenza di credente, ma quando entriamo a casa, noi facciamo vedere a quelli che vivono con noi la nostra lebbra dell'anima. Alcune cose che purtroppo distrugge il nostro carattere cristiano che dovevamo avere. E guarda che interessante. Non è Naaman che sta cercando la guarigione.
La Bibbia non dice che lui sta cercando chi può guarirlo. La Bibbia dice che la ragazza ha parlato con la moglie di Naama offrendo la guarigione. E quindi che cosa riusciamo a capire? Che il proprio Dio ha cercato Naama. E con noi è così. Quando si parla delle nostre lebbra dell'anima, difficilmente tu vedi un credente che sta cercando la liberazione, la trasformazione, la guarigione. Ma credimi, Dio ci sta cercando perché Dio vuole guarire la nostra anima. Dio vuole togliere questa lebbra della nostra anima, che tante volte può essere una malattia nella nostra anima, che può impedire anche la nostra pienezza come servi di Dio. Nama fuori di casa era felice perché tutti lo stimavano, ma dentro di casa magari piangeva perché aveva la lebbra. E tanti credenti sono così. Fuori di casa c'è pace, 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 pace fratello, ma dentro di casa è triste. E Dio questa sera vuole guarire lebbra. Tu che mi stai ascoltando, stai capendo chiaro di quello che sto parlando. Credimi, Dio guarisce le nostre lebbra. E per metterti più dentro di questo contesto, io ti racconto una testimonianza mia che è successo più di 15 anni fa. Una volta ho deciso di fare 40 giorni di digiuno. Io ho detto, Signore, tu hai parlato tante belle cose a me negli ultimi giorni, tramite i profeti, tramite gli uomini di Dio, tramite la tua parola. E io vorrei capire un po' di più come posso migliorare come credente per poter vivere queste promesse. Allora ho deciso di fare un digiuno di 40 giorni. E come facevo questo digiuno? Il mio scopo è che ogni giorno io dovevo trovare un difetto in me che lo Spirito Santo volesse cambiare. Quindi io volevo trovare 40 difetti. Wow, 40. E quindi sono stati 40 giorni. Però io confesso a voi che nei primi 3 giorni io facevo fatica di trovare un difetto in me. E qui io già posso dire che era una lebbra dell'orgoglio, sai? Perché dopo più avanti leggeremo bene questo testo, vedremo che Naaman, la sua lebbra dell'anima era orgoglio, era molto orgoglioso, non voleva neanche tuffare nel fiume Giordano, preferiva gli altri più belli. E quindi, tornando alla mia testimonianza, io nei primi 3 giorni non trovavo un difetto. Io ho detto: "Wow, come farò per 40 giorni digiunare e trovare 40 difetti?" Ma fratelli, dopo di 3, 4 giorni, Dio ha cominciato ad operare. La mia carne ha cominciato a bruciare, i miei occhi spirituali sono aperti e ho cominciato a vedere i difetti che io avevo, che impediva il fluire dello Spirito Santo. E guarda, ci sono stati dei giorni, dopo di 10 giorni più o meno, che ognuna giornata riuscivo a vedere 3 difetti. E io ero lì in quell'esperienza meravigliosa perché io dicevo: "Wow, io voglio togliere dalla mia anima tutto quello che può impedire che Dio lavori nella mia vita e venga a operare nella sua pienezza." Ho trovato 40. E forse se io ti domandassi adesso: "Tu riesci a scrivere adesso 40 difetti tuoi?" Tu dici: "No pastore, 1 o 2 sì." Fratelli, noi abbiamo alcune lebbra nell'anima che a volte noi non stiamo vedendo. E forse chi è più vicino a noi vede. Fuori di casa nessuno vedeva la lebbra di Naaman. Chi era vicino a lui lo vedeva. Guarda bene, Naaman aveva una lebbra, non lo ha chiesto guarigione a Dio, ma Dio stava cercando lui. Perché Dio ci sta cercando, perché la intenzione di Dio è introdurre in noi il carattere di Cristo. Perché Dio vuole solo una cosa, che io e te siamo sale della terra e luce del mondo. E per essere queste 2 cose abbiamo bisogno di avere il carattere di Cristo. E per avere il carattere di Cristo
Noi abbiamo bisogno di una purificazione della nostra anima. Quando noi leggiamo Matteo, se voi volete leggere adesso, Matteo 10, versetto 8, Gesù aveva appena detto ai discepoli: "Andate, predicate, guarite, liberate". Stava parlando con i 12, quello che i 12 dovevano fare. E quando arriva nel versetto 8, Gesù dice così ai 12: "Guarite gli ammalati". E poi dice: "Purificate i lebbrosi". Ma se lui aveva già detto che dovevamo guarire i malati, perché c'è una virgola e parla della lebbra, se la lebbra è una malattia? Se lui dice guarite i malati, è la pluralità di qualsiasi malattia. Invece c'è una virgola e dice liberati i lebbrosi. Nella Bibbia, lebbra è una malattia fisica, ma anche simbolizza una malattia nell'anima. E Gesù Cristo, lui è molto più interessato in guarire prima la nostra anima che le nostre malattie fisiche. Oggi è bello quando un pastore dice: "Vai, venite qui davanti, i malati". Sembra uno spettacolo pregare per quelli che sono malati fisicamente. E perché ci concentriamo nel fisico e dimentichiamo dell'anima? Se la prima guarigione che abbiamo bisogno è nella nostra anima. C'è gente che ha un problema nel ginocchio, vuole andare davanti per ricevere la preghiera, amen, fa parte. Ma l'anima è distrutta, è amara, ha rancore, rabbie e tanti altri difetti. La priorità di Gesù è guarire la nostra anima, perché dopo noi riusciremo a vivere nella pienezza dello Spirito Santo. Ascolteremo di più a Dio, vivremo di più la volontà di Dio e il resto Lui ci darà lo stesso. E guarda che interessante quella ragazza fantastica, perché lei era schiava di Nama. Nama era il responsabile di avere colpito la città di quella ragazza, rubato le cose di quella ragazza, tolto quella ragazza del suo paese e adesso quella ragazza viveva lì con Nama. La prima cosa che io imparo con quella ragazza è che lei aveva un psicologico molto equilibrato, perché lei poteva essere depressa, arrabbiata con Nama, lei doveva lì lei poteva odiare a Nama, invece no, lei stava cercando la guarigione di Nama. Qui ci insegna, guarda, quella ragazza ci insegna molto di più che il proprio profeta Eliseo, in questo testo, che il proprio profeta Eliseo e che Nama. La prima cosa è equilibrio mentale. Lei, se fosse depressa, se fosse amareggiata, mai cercherebbe lei come prima persona la guarigione di Nama. Alcuni credenti che io conosco, e forse anche tu, nel posto di quella ragazza, sai cosa diceva? Vedi? Lui ha lebbra perché ha toccato nel mio popolo. Vedi? Lui ha lebbra perché ha distrutto la mia città. È la mano di Dio che sta pesando su di lui. Tu conosci un credente così? Magari è una lebbra di alcuni credenti. Io ho una predica che si chiama "C'è peccato nella nostra santità". In questa predica io parlo di questo. Alcuni peccati che abbiamo nella nostra santità, cose che facciamo in nome di Dio e che in verità sono peccati di orgoglio e di tante altre cose. Tornando al testo, questa ragazza ha una mente equilibratissima, perché lei sta cercando di aiutare la persona che l'ha fatto male. E quante persone che hanno fatto molto meno di noi, oh scusami, molto meno di quello che Naaman ha fatto, e noi a volte odiamo, ci allontaniamo, giriamo la spalla. Questa ragazza mi insegna a avere una mente equilibrata,
Perché quando tu hai una mente equilibrata è il risultato di un'anima purificata. Quando tu hai un'anima purificata, guarita di lebbra, è il risultato di una è il ci dà come risultato dopo una mente equilibrata, saggia. Alleluia. Che fantastico. Seconda cosa che io imparo con questa ragazza. Lei sapeva della lebbra di Naaman, ma il fatto che lei conosceva la lebbra non ha fatto pettegolezzo della lebbra. Sai qual è la realtà che noi viviamo? Abbiamo tanti esperti che riescono a vedere la lebbra di tutti per pubblicizzare la lebbra. I difetti del pastore Daniel, i difetti del pastore X, i difetti di quella chiesa. Oh, tu sei un dottore della lebbra, sei capace di osservare a tutti e la tua. E la tua. Quella ragazza sapeva e non ha pubblicizzato. Sai cosa imparo? Quando Dio ti fa vedere la lebbra di qualcuno, invece di pubblicizzare, noi dobbiamo fare come quella ragazza, essere ponte di benedizione per quella persona che tu hai visto la lebbra. Un'altra cosa che io imparo qui e che ci serve tantissimo. Naaman poteva scegliere altre persone per lavorare per lui. Lui ha scelto una persona benedetta. Io non penso che è stato solo a caso che è capitato quella ragazza, no? Secondo me, penso io che Naaman ha osservato molto e c'era qualcosa in quella ragazza che lo faceva scegliere, perché lui era un capo, era sotto il re, dopo del re c'era lui. Lui aveva il privilegio di scegliere la persona, o meglio, la migliore persona. Quindi lui ha osservato e ha scelto la persona migliore. Io imparo una cosa con Ama, sapere chi io voglio vicino a me. Sapere chi io voglio che sia vicino a me. Non è qualsiasi persona. Sono persone che devono essere benedette. Sapete perché? Se Naaman sceglie una persona sbagliata, lui poteva pure morire di lebbra perché non trovava una guarigione. Ma perché ha scelto la persona giusta, è stato guarito. E non solo guarito, è stato introdotto nella storia della parola di Dio e ci serve di esempio a millenni. Quindi attenzione, attenzione con le persone che noi scegliamo, perché o ci aiuta a guarire o ci può eh, portare problemi, difficoltà, oppure non aiutare nelle nostre lebbre. Un'altra cosa interessante, Naaman, lui va dal re, il re dice ok, faccio una lettera, tu vai al re di Israele. E quando lui va al re di Israele, e dopo il re di Israele dice guarda, io non posso fare niente a te, vuol dire che a volte nella nostra vita ci sono delle cose che è vero, non troveremo facilmente aiuto, non troveremo facilmente soluzione. La ragazza aveva detto qualcosa a lui, però c'era tutto un percorso ancora da camminare. E dobbiamo avere questa saggezza in Dio, che il fatto che Dio è con noi non vuol dire che il nostro percorso è troppo leggero, è troppo semplice. Il fatto che Dio ha già parlato con te tramite la parola o tramite un profeta non vuol dire che è semplice, no. A volte c'è un processo, a volte Satana cercherà di mettere alcuni ostacoli. Comunque, lui riesce ad arrivare alla casa dell'uomo di Dio, Eliseo. E Eliseo dice: vai nel fiume Giordano. E quell'uomo comincia a lamentare: no, ci sono tanti altri fiumi belli qui, perché che devo andare lì? Perché? E i suoi impiegati hanno cominciato a sgridare a Naama. Gli impiegati hanno detto: dai, va bene, ma fai quello che dice l'uomo di Dio.
Lui ti sta chiedendo per andare a Giordano, vai. Vedi il problema di Naaman? Lui aveva un problema che finora non c'era una soluzione, finora era tutto buio per lui. Adesso che trova, lui vuole ancora mormorare, fare delle lamentele, criticare. Non era più guarda, io ho una malattia che mi può portare a morte, senza nessun tipo di guarigione. Una persona mi dice: "Vai in Cina", io vado. Ma dal momento che io comincio a creare tutti ostacoli, problemi, criticare, mormorare, io sto facendo vedere a Dio la lebbra della mia anima. Lebbra della mia anima. C'è gente che parla troppo cose che non doveva perché ha lebbra nell'anima. Interessante. Adesso il consiglio di Eliseo è: tu devi tuffare 7 volte nel fiume Giordano. Io voglio fare una domanda a te e voglio portarti a ragionare insieme a me. Quando si parla del battezzare per la nuova nascita, noi battesiamo una volta solo, giusto? Ok, è sufficiente. Però, quando si parla della guarigione di questa lebbra, come mai devi tuffare 7 volte? E forse qualcuno dice: "Pastore, perché 7 è il numero della perfezione". Sarà che noi dobbiamo creare una teologia di questo numero 7 solo perché 7 è già un numero della perfezione? Sarà che è solo questo? Io ho un ragionamento più teologico. Quando io voglio, avere una chiarezza teologica di un testo, io devo collegare l'antico col nuovo e lì creare una linea, okay, un'armonia del testo, pur essendo storie diverse. Quando io guardo nel Nuovo Testamento, io trovo una cosa simile, pure se non è uguale. Io trovo Pietro che per 3 volte ha dovuto dire che ama Gesù. Perché Pietro ha negato Gesù 3 volte e 3 volte Gesù fa con che Pietro confessi con la bocca che ama a Gesù. Sarà che quando Neemia, o meglio scusatemi, quando Naaman doveva tuffare 7 volte, sarà che lui non aveva 7 lebbra nell'anima? Perché Pietro ha negato 3 volte e ha dovuto confessare 3 volte. Sarà che non era 7 lebbra? Perché se noi guardiamo il profilo di Naaman, noi vediamo alcune cose che lui ha, a parte l'orgoglio. Non lo so, non lo so se è questo, però potrebbe avere senso. Io vi ho detto che ho fatto un digiuno di 40 giorni e ho trovato 40 difetti in me. Ossia, forse dovevo fare 40 tuffi. O era più facile fare un tuffo e aspettare lì sotto 40 secondi. E tu, quanti tuffi tu sai che dovrebbe fare per purificare la tua anima? 7, 5, 4, 10, non importa. Se Dio ti ha chiesto 7 è perché ha trovato 7 in te. E il desiderio di Dio è purificarci, perché il nostro scopo principale è diventare imitatori di Cristo. Cristo è il nostro modello. Gesù è il nostro modello. Noi siamo in un percorso che la Bibbia dice finché diventiamo uomo perfetto. Alleluia. Allora Pietro nega Gesù 3 volte e per 3 volte deve confessare. Naaman doveva fare 7 tuffi. 7. Immagino io, quando lui arriva nel Giordano, lui con la sua prepotenza, orgoglio, superbia, col suo con la sua mente critica e il Signore spezzando tutto. Perché
il desiderio di Dio è spezzare il nostro carattere per introdurre il carattere di Cristo in noi. C'è gente che dice così: "Io sono credente, ma mi piace parlare la verità in faccia". Ti piace è il tuo carattere, perché se ti piacesse il carattere di Cristo, il proprio Cristo non parlava sempre la verità in faccia. Quando doveva, lui stava zitto nella sua condanna. Io parlo perché sono sincero. No, tu parli perché sei maleducato e questa è una lebbra. Qual è la lebbra che tu riesci a vedere nella tua anima, nel tuo carattere? Qual è la lebbra? Perché lo so che tu conosci la lebbra del tuo marito, della tua moglie, dei tuoi figli, del tuo capo, dei tuoi colleghi di lavoro, è facile. Io voglio sapere se riusciamo a vedere la nostra lebbra e se noi vogliamo tuffare in Dio, in Cristo, perché Lui venga a purificare, perché Lui venga a purificare. La vita di Naaman è stata cambiata, tutto perché Dio voleva cambiare la vita di Naaman e lui ha seguito ciò che Dio voleva. Dio vuole cambiare la mia vita e la tua. Adesso dipende di me e di te se vogliamo seguire ciò che Dio vuole per noi. È duro, non è facile essere confrontato nel nostro carattere, nelle nostre lebbra. Soprattutto quando abbiamo applausi, perché Naaman riceveva applausi, era stimato da tutti. Quindi sembra che la mia lebbra è troppo piccola paragonata a quello che la gente già pensa di bene a me. È vero, comunque Dio sta cercando. Pure se tutti ti stimano come stimava Naaman, Dio ti sta cercando perché Lui vuole purificare la nostra anima. Alleluia. Questa è la volontà del Padre. Viviamo una generazione incredula, viviamo una generazione che purtroppo si è deluso con tante cose che ha visto dentro della Chiesa. Io non dico che questa gente ha ragione di non andare in chiesa perché ha visto cose brutte, non hanno ragione. Però forse la mia lebbra ha tolto qualcuno dalla presenza del Signore. La mia lebbra ha tolto qualcuno dalla Chiesa. Forse la mia lebbra sta togliendo qualcuno o impedendo qualcuno. Io voglio essere purificato perché io sono stato chiamato per essere discepolo, sale e luce. Io racconto l'ultima storia di una famiglia che io conosco, o che ho conosciuto in Brasile, e questa famiglia andavano tutti in chiesa, meno il marito. Tutti andavano. E, e tra di loro diceva, dai, un giorno Gesù ti prenderai, se sarai credente, questo cuore duro si convertirà. Ok. Un giorno il pastore è venuto a bere un caffè a casa di questa famiglia e il pastore ha visto il marito, ha detto ciao. E il marito, ciao pastore. E il pastore dice, guarda, non dimenticare che Gesù ti ama molto. Mi piacerebbe che tu venissi in chiesa, ti voglio bene. E è andato via. È passato un po' di tempo. Quello fratello, quella chiesa lì, le chiese in Sud America, negli Stati Uniti sono molto grandi, 30.000 membri, 20.000 membri, e quindi è normale di trovare chiese che la persona si converte e si battesa nel culto. È molto comune e dopo loro fanno tutto il studio biblico di cosa è il Vangelo, come si fa anche qui in Italia, prima loro fanno anche dopo, ok? C'è tutta una struttura molto buona. E c'è un giorno, una domenica, che quando arriva lì il culto, nel momento del battesimo, era il marito di quella sorella, il papà di quei ragazzi. E loro si sono meravigliati e hanno detto: Wow, ma come mai lui è venuto e non ci ha detto niente? Sai cosa ha risposto questo marito? Voi avete sempre detto che io ero un uomo di cuore duro. Un cuore duro, tu hai un cuore duro. Ma nel giorno che il pastore mi ha visto per la prima volta e mi ha detto che Gesù mi amava e mi ha invitato in chiesa e mi ha detto che mi voleva bene, io ho sentito lo Spirito Santo aprire il mio cuore. E lui era lì a essere battezzato. E sai perché ti sto raccontando questo? Perché a volte la nostra lebbra è il motivo di che alcune persone che vogliamo bene forse non sono ancora in chiesa.
Rifletta un po' su di questo. Il mio proposito non è giudicare nessuno, neanche portare un messaggio di esortazione. Il mio proposito è che lo Spirito Santo ci dia oggi occhi aperti, perché tutti, compreso me, riusciamo a vedere le lebbra che devono uscire dalla nostra vita. Interessante, ragazzi, e concludo, che Naama non voleva il Giordano, assolutamente no, ma era lì che c'era la guarigione. E tanti di noi siamo così. Ah, non voglio andare in chiesa. Ah, non voglio sentire questo consiglio. Ah, non voglio accettare questo. Tanti di noi siamo come Naama e Dio ci vuole guarire in quello che tu non vuoi fare, di quello che tu non vuoi fare. È lì che Dio ti vuole guarire, nel posto che tu non vuoi stare. Ah, io non voglio andare in chiesa. Ma forse è lì che è il tuo Giordano e è lì che la lebbra uscirà della tua anima. È così che Dio lavora. Per Dio guarire Naama in qualsiasi acqua era uguale, perché tanto Dio è Dio, ma Dio voleva provocare qualcosa in Naama e lui è riuscito e Dio ha vinto. E come Dio ha vinto, Dio è stato glorificato nella bocca di Naama. Sapete qual è il nostro problema? Voi conoscete la storia di Giacobbe, vero? Giacobbe ha lottato con Dio tutta una notte, dalle 18 fino alle 5 di mattina, più o meno. Ecco, tutta una notte lottando con Dio. Ma c'è una cosa, dopo lui è riuscito a essere trasformato, di Giacobbe a Israele. Tutta una notte lottando. Ok, ma dopo è stato trasformato. E c'è gente che sta 1 anno, 2 anni, 3 anni, 10 anni lottando con Dio. Sarà che noi non riusciamo a essere trasformati? Giacobbe ha resistito 1 notte, per me 1 notte già è molto. Io sarei stanchissimo. E c'è gente che sta resistendo da una vita, da 1 mese, da 2 mesi, da 1 anno. No, no, no. Non resistere più, lascia che Dio vince questa lotta contro il tuo carattere di Giacobbe a Israele. Se è la bugia, che oggi Dio possa vincere e tu possa essere libero dalla bugia. Se è della bocca che dice parolacce, uguale che Dio possa vincere e tu smetta di dire. Se è di una bocca che è abituata a lamentare di tutto, di tutti, criticare, pettegolezza, lascia che Dio vince questa lotta e tu sia trasformato come Giacobbe. Se è la pornografia, lascia che Dio vince oggi questa lotta e ti liberi e ti trasformi. Se è adulterio, se è una vita sessuale fuori del matrimonio, ehi, tu perderai questa lotta per sempre. O meglio, scusate, tu vincerai sempre questa lotta, è solo la tua carne che vince. È ora che tu cominci a perdere, perché Dio possa vincere. E quando dico che tu devi perdere, è quando tu rinunci al peccato, rinunci alla lebbra della tua anima. Allora lì tu perdi e Dio vince. Finché tu non rinunci, Dio, tra virgolette, sta perdendo e tu stai vincendo. Io non voglio vincere Dio, perché nessuno vince a Dio. Io voglio che Lui vince. È per quello che Lui ci ha chiamato, per negare a se stesso, prendere la mia croce e seguire Gesù. Io concludo dicendo, Gesù ti ama molto, Gesù ti vuole bene, Gesù vuole la tua migliore versione e la tua migliore versione è essere sale e luce, imitatori di Cristo. La tua migliore versione non è quando tu hai una stima come Nama di tutti, ma una lebbra. No, la tua migliore versione è quando tu, come Geremia 18, sei l'argilla che il papà fa come lui vuole questo strumento. Io voglio che oggi il tuo cuore si riempi di un desiderio
di fare piacere a Dio, di migliorare come cristiano. Stiamo arrivando già alla metà di 2024 e c'è gente nello stesso errore di 2023. E io voglio essere un profeta di Dio per dichiarare: Dio ti ha scelto oggi per ascoltare questo messaggio, per guarire la tua lebbra, perché tu possa vivere il piano di Dio come Dio ha già preparato per te. Alleluia. Alleluia. Io voglio che tu senta nel tuo cuore oggi. Se tu vuoi oggi, quando finisci oggi questo messaggio, prendi un foglio e cominci a scrivere le lebbre che tu hai notato nella tua anima e che tu vuoi che Dio guarisca. E preparati per vivere una crescita spirituale, nuove esperienze con Dio. Sapete perché? Perché la Bibbia dice: quando tu cambia l'otri vecchio, Dio comincia a versare vino nuovo. Alleluia! È tempo di vino nuovo. Dio vuole versare vino nuovo sull'Italia. Dio sta versando vino nuovo sulla terra e su questa generazione. Però prima Lui sta aspettando che noi cambiamo i nostri otri vecchi. Alleluia. Stiamo vivendo tempo di risveglio. Stiamo vivendo belli momenti qui in Romagna, qui in Ravenna, qui come chiesa. E Dio mi ha detto: figliolo, io voglio migliorare ancora di più. Però dovete purificare al massimo, cambiare sempre l'altro, perché il vino nuovo c'è sempre. Alleluia. Amen. E prima di pregare vorrei dire solo una cosa. In questa storia io e te siamo il Nama. La ragazza è il Vangelo, la parola. E il Giordano è Cristo. Noi abbiamo tutto oggi per vivere una purificazione. Noi abbiamo tutto oggi per vivere questo miracolo. Però noi dobbiamo essere come quella ragazza, ottimista, con fede. Perché lei è stata la prima a dire: io sono sicuro che l'uomo di Dio avrà la guarigione per te. Quindi che tu che adesso pregherai con noi, come quella ragazza, sia sicuro che il Dio che è onnipresente, che è qui con me, che è lì col pastore, che è lì con te, adesso sta operando nel soprannaturale. Signore Gesù, io voglio benedire ogni persona che mi sta ascoltando. Padre, che questa persona che mi ascolta oggi e sente un peso nell'anima e sente che forse la vita non vai avanti, la vita spirituale non sta crescendo, sente che ha perso il senso della vita, Padre. Io voglio che oggi sia una serata di liberazione e di guarigione. Alleluia. Che questa persona senta un sollievo nella sua anima, una guarigione nella sua anima. Il peso che questa persona aveva con sé, a volte, Padre, di cose del passato, della perdita che ha avuto nel passato, di una morte di qualcuno, o di un tradimento, non lo so, Signore, che oggi questa anima sia guarita. Padre, sia di qualsiasi lebbra di vizio o di pensieri negativi, che il Signore venga a guarire oggi, Signore. Io voglio, Padre, attraverso il nome di Gesù, dichiarare una guarigione e liberazione a tutti quelli che mi ascoltano. Che la nostra fede, Padre, oggi venga, Padre, Padre, concordare, avere la certezza che oggi dormiremo con sollievo nell'anima, con anima purificata. E da domani già, Padre, il nostro comportamento sarà diverso, la nostra vita spirituale sarà diversa. Noi vivremo già una realtà diversa come credenti. Nel nome di Gesù. Io Amen. benedico a ogni persona che mi ascolta e Amen. dichiaro guarigione e liberazione. Amen. Amen.